Ciao a tutti, io sono Drey E io sono Sarro Bentornati, mascherati e mascherate, a questo nuovo video di Brawl Stars Che vogliamo fare oggi, wow Ci dobbiamo mantenere all'altezza del nostro club Il club dei mascherati ha raggiunto la bellezza, almeno nel momento in cui parlo, poi probabilmente uscirà qualcuno Vabbè, non lo so Di 1.500.000 coppe E per farvi un'idea di quant'è 1.500.000, sono tutti i Chupa Chups che avete sempre voluto comprare Non l'avete mai preso 1.500.000 sono ben 10 volte 150.000 Oh mio Dio Eh, la matematica questa ti serve È fascinante È fascista No, sì Perché ci stava troppo La matematica è facendo La prossima volta che il vostro professore di matematica vi dice qualcosa O la vostra professore Ne state, ne devi andare, giabroni Ti schiaccio Ok, e il primo non è da sottovalutare La prossima volta che vi obbligano a studiare matematica gli dite La matematica è fascista Sei esploso? E io sono Carl e voglio la bibita Ti prego, sei Carl? Hai la bibita Muori Madonna La bibita su Carl è inutile Ma ragazzi, mascherati, domanda così per curiosità, eh Ma cos'è che abbiamo detto? Oggi ci rendiamo la stessa Oggi è distrutto Infatti ha frullato Ma Carl A cosa Sar A cosa Carlo serve? A cosa Carlo serve? Cioè, se lo sai usare è forte? Siamo noi scarsi? O è proprio una pippa cosmica? Ma soprattutto, perché The Mystery of History? E lo dice come se fosse un nazista Mi dà troppo fastidio Ancora The Mystery of History? Però lo dicevi con una cosa greve Sei un archeologo In un gioco dove ci sono lottatori Messicani Brawler Un vampiro Un vampiro Una mummia Frankenstein Tu sei No, no, tu te lo sogni proprio Quella è mia Quella bibita mi appartiene Bella, bella Che, no, adesso vedi Ammazzo te, l'amica tua Vedi, c'è scritto il primo sopra Guarda, guarda Guarda come Trajarda Anzi, questa si è buggata Guarda, non riesco a ucciderla Arriva Ed è FK Arriva, immagina la scena Non lei che si è tipo addormentata in piedi Arriva il primo Gli prende la testa e gliela svida Gliela sfrantuma E' il primo E' il primo Sono pazzo No, focus Sono morto La parola d'ordine, Sorrow E' focus Cioè tu Tu mazzo Madonna Ti strumento Io E' il primo E' il muerto Come si chiama Gombardino Ah, aiuto Ah, no C'ho paura Guarda, guarda Resisti E adesso ci penso io Se ce la fai Più attanzo Madonna Madonna Hai visto, l'ho visto L'in faccia proprio Ritiro tutto quello che ho detto su questo coso pazzo Come si usa Carl In questo modo Sì, ma in realtà Te l'ho detto Il tuo errore prima è stato che hai fatto Ding Dong tra due persone Ti dovevi concentrare su una sola E dovevi massacrarla Ragazzi, se giocate di ruolo e volete farvi un monaco Chiamatelo Ding Dong Shamalama Bing Bong Sì, è un altro dei nomi dei personaggi che abbiamo creato su Diablo 3 Che Diablo Che missioni Che missioni Che missioni Che Oddio Com'era con la mappa Con la mappa Che missioni Che missioni Con la mappa Cosa dobbiamo fare oggi? Arrivare a un livello di coppe accettabile E vice Ci stavamo complimentando col nostro club Perché veramente bravi Cioè, non vi vergognate ad avere il presidente e il vicepresidente Che hanno rispettivamente 5.000 e 3.000 coppe Facciamo schifo Puzzetta Ma voi siete meravigliosi Quindi grazie Sì, anche se non siamo nella top gna gna Siamo un ottimo club Bravi ragazzi Adesso facciamo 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 vedere a questi Facciamogli vedere che sa fare carla a calcio Un archeologo bravo proprio dentro Vai, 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 vai Ma no, niente La parola focus è sconosciuta Lo sai cos'è? Io sono convinto di stare usando tipo un champ su LOL Quindi prendo un po' le distanze Non è Karen E tu non puoi spinnare così Aspetta Ma lo sai cosa mi sono appena ricordato? Aspetta Eh vabbè Che cosa ti sei ricordato? C'è stato un periodo della mia vita Che ero in fissa con la modalità calcistica di Warframe Che c'entra? Non lo so Però va bene Perché c'era il calcio Sì, c'era il calcio Ed era tipo troppo figo Bravo Yaya Bumeshk Bama Bumeshk Yaya Bumeshk Yaya Bumeshk Ah dai Andiamo Yaya Bumeshk Sembra tipo una preghiera in arabo Yaya Bumeshk Ma basta Perché devi evocare il diavolo? Cerca di concentrarti Abdulla Lasred mi ha insegnato bene Vai Per chi non lo sapesse Abdulla Lasred è un personaggio dei libri di Lovecraft È uno stregone arabo Non è uno stregone È uno stregone arabo Non è uno stregone Non è che se sei un arabo hai conoscenze mistiche Stregone Vabbè basta ci rinuncio A te Darkest Dungeon ti ha fatto male Sei esploso Sapete che abbiamo fatto un video su Darkest Dungeon È tra le playlist Perché non andate mai sulle playlist? Epic Andatela a guardare L'MAO Slap like now Sull'unico video che non ha mai guardato nessuno Nessuno È tipo il video meno visto del nostro canale E ci siamo pure fatti un mazzo per mettere le traduzioni in lingua Cioè capite? Se pensate che portiamo solo giochi mainstream Ricordate che ci abbiamo provato Bravo Yaya Bumeshk Bumeshk sei proprio forte No ma scherzi a partera Perché? Come? Perché? Noi tutti convinti all'inizio Ah Carlo fa schifo Fa schifo Però lo star se invece fa Io ti amo Carlo È una pippa cosmica E invece no Perché se te lo sai usare bene Utilizzi bene la Super È utilissimo La Super? L'hai detto tipo che fosse un Super Mascato C'è gente che mi scoccia perché dico Weekend C'è gente che mi scoccia perché dico Super Ma posso parlare come mi pare? We are the kings of the weekend Con 5k No la canzone Si è addormentata Shelly Sì vabbè è ok Perché? Perché faccio gol Perché sono il primo Ok No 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 The weekend però è cantata dal primo Pensa che è bella Ma no è Looking out of time Oddio Tutto mascoloso Come la canta? Ci mette sì Ci deve mettere per forza No Qualcosa Dai avevo visto la palla Non so il testo Judge me Da Da Ia ora Uuuu No No Basta Basta la gente Appagando Todas las luces Ma che fai? Traduci sul momento Sì Cosa fa? Cosa fa? Dove va? Dove va? Sono un archeologo Spang L'archeologo segna Mazzà Pam mi dà fastidio Perché cicciona Faccio un po' di shaming Infinity dubbing Pensate che bella Un'altra scena divertente Il primo è Carlo Che girano attorno Sul carrello di Carlo Chiaramente a Pam E gli fanno Cicciona Cicciona Si fa prendere i complessi E diventa anoressica No non fa ridere Non si scherza Su queste cose Si può fare ironia Per aiutare la gente Ad accettare il proprio fatto Però Non si fa Non lo so se era bello Quello che hai detto No ok Prendiamo Prendiamo Ah no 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 Che fai? Non farti cazzottare a morte Però Sì Sai che c'è Che tutto convinto Visto che ho la skin più figa Di quello del primo Dice che sei più forte Necessariamente devo fare più danni Sono viola Tu sei azzurro Il viola è l'azzurro più scuro Faccio più danni Il viola è figo E' uscita la rimastere di Saints Row Detoured Saints Row Detoured Vuol dire tipo Saints Row Lo Stroad Hai tipo messo una cosa Saints Row Lo Stroad Vai Passa Passa sta patta E lei ha tirato Che cos'è? Mi Ma che Ma che sta a fa? Ma cosa Dai fai sto Vabbè L'orso gli ha staccato la testa di netto Ho pensato È intelligente È sicuramente più intelligente di me Mi posso fidare Sono stato stannato Da un potere superiore Perché te la prendi col panda? Attracendo il fatto che è a rischio di estinzione Ma perché te la prendi col panda? Vabbè La pubblicità del panda La pubblicità del panda You know one Basta citare vecchi video di Yaya Perché ho rallentato tutto? Yaya Adesso che è uscito l'argomento dei cani Scrivete nei commenti La vostra razza preferita Nooo Devo uccidere la bambina No Non si dicono certe cose No Devo uccidere la bimba stregona Meglio Sì ok va bene È un'eretica Deve morire Domani in piazza Ci sarà un piccolo fuoco Sai che c'è? C'è questo mascherato Che è uno dei migliori del club Io lo faccio entrare Anche perché nonostante non fosse una partita pianificata Con i mascherati Perché no? Proviamo Sei entrato ai super poteris Cosa può andare storto? Veniamo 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 Verremo carriati dal mascherato bravo Anche se in realtà temo che si alzerà di molto Il livello qualitativo Esatto No No Oh no No L'ufficiale dell'SS no No Quella che gasta no Che palle Ems non ce l'ha a punti deboli Cioè ha 5800 HP e ti distrugge Guarda Non mi gasta Guarda Che danni fa? Danni ad aria Dai su Bravo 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 Claudio Ru Stanotte andrei a dormire pensando di essere un essere umano migliore Bravo Invece sei un mostro Sei un mostro Ammazzo Ems Mi focus sul carry Piala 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 Ok Ma voi Io sono esploso Vai Vai Tutto del primo Carriaci che te sei meglio Più che sei ciotto te No Dai Ok ce l'ho Ce l'ho Ho tutto sotto controllo No Vattene via Ciò Posa via Vieni via primo Potevo prendere Madonna le ho prese tutte in faccia Vamo smatando No La donna del gas Questa è quella che te lo stacca il gas quando non paghi le bollette Oh infame Allora ho un'idea per la mia super Non dobbiamo sfigurare con questo maschera Te secco Dai Pialo Devo Devo Ems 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 Vai G G X M O Spede Niente non ce l'abbiamo fatta E come fa poraggio Madonna Gli hanno fatto la chiusa Vabbè dai guarda Mi dispiace C'è due tank ed Ems Ma uno dove va L'hanno preso Tu Tu sei bravo Tu devi morire Tu devi crepare Bene Ce la possiamo fare Ne sono convinto Se può fa Si però perché sei uscito Perché non lo so Cioè mi volevi screditare A caso Volevi distruggere la mia pubblica reputazione Riproviamo Sono fiducioso che stavolta andrà meglio Anche perché questa volta Oddio no C'hanno pocio Gna gna Le cure No è che a questi livelli Quando c'hanno pocio Non muoiono mai I pocio stanno lì e fanno Io sono un healer Chitarra Svegli Te la sfondo in capa Guarda Ha pure la skin La skin carina Con i cuoricini Esplodo Anche se avere la skin Non attesta essere più bravi Come ci dimostra Quanto è andata veloce No Fermo E vabbè Easy Dunque lei ha fatto tipo La velocista Spero non ci sia qualcosa Che potenzia ancora di più La velocità di Maxine Vabbè ci avrà un item Qualcosa Ti La tua super Li ho distratti Sì no No Dai E niente No no Stiamo a fare proprio un sacco di credibate Vabbè signor mascherato Ci dispiace Però siamo nati un po' Fessacchiotti La tua super Eh vabbè Ce lo siamo meritato Evviva E vai Come era all'inizio del video Siamo all'altezza del nostro club Siamo all'altezza del nostro club Le puzzette No no Per niente Siamo all'altezza del nostro club